amico? Non è come sembra, noi non stavamo vomitando o altro qui, lo giuro. Noi stavamo facendo pratica col nuoto su terraferma. Oh, ok, bene, perché in caso contrario vi avrei uccisi. Sapete, sono Jason. Immagino che si capisca dai miei vestiti spaventosi e dall'arma. Cavolo, stavo anche facendo quei versi mentre mi avvicinavo. Non è niente male, ma Jason non dovrebbe parlare. Sai, essere una mammoletta. Oh, accidenti, devo imparare a chiudere la bocca. Cavolo, mia moglie si preoccuperà se non arriverò a casa in orario. Di sicuro mi tradirà di nuovo. Ehi, tu che stai facendo? Pronto? Sto solo cercando di cambiare la tua gomma. Ti prego, non farmi del male. Cosa? Non sai come si cambia una gomma? Sul serio? Ma è facilissimo, lascia che ti mostri come ci sa fare un serial killer. Comunque, non so se l'hai notato, ma io sono il signor Voorhees. Ma tutti mi conoscono come Jason. Hai visto i film? Eh? Ce ne sono tipo 8. Eh? Sono molto lunghi e, sai, vecchi. In alcuni si vedono delle tette. Niente? Ok. Wow, grazie, sei nuovamente d'aiuto. D'accordo, è giunto il momento di salutarci. Devo impedire a mia moglie di sbattersi un clown. Oh no, mi sono scordato di ucciderlo. Era la parte più importante. Ah, che rabbia. Sto sbagliando qualcosa. Devo tornare alle mie radici, alle mie origini. Ah, dannazione, non riesco neanche ad affogare perché sono un ottimo nuotatore. D'accordo, adesso basta. È giunto il momento di fare qualcosa di veramente alla Jason. È ora di uccidere mia madre. Che stai combinando, Jeffrey? Aiutami a pulire la casa. Finalmente sono degno del mio nome. Non sono più un Big Svan. Io sono Jason Voorhees. E probabilmente mi accuseranno di omicidio colposo. Quasi sicuramente di terzo grado. Allerta spoiler! Jason non uccide sua madre! È Michael Myers a farlo! No! E comunque, Jason non parla! Stronzo! Che disastro! Credo sia ora di appendere maschera e macete al chiodo. Che colpo di scena! Almeno non sono Leatherface. Quel tipo è davvero strano. Ciao ragazzi, se anche questo video vi è piaciuto, mi raccomando, mettete un...